Questo è il primo video tutorial di Michele che vi spiegherà come si usa la foot bike. Vai Michele. Prima si mette il piede, che voi vedete, e per fare lo slalom, se io tipo sono in questo punto, devo usare la gamba interna, che qua io tipo sono dalla parte sinistra del birillo, tizio dalla gamba sinistra. Qua adesso tizio dalla gamba destra. Qua, sinistra,